Dimmi che non vuoi che finisca l'estate senza dirmi che non vuoi che finisca l'estate Inizio io Non riesco a smettere di comprare i vestitini estivi Decide Ve li mostro Il primo è questo che indosso Da 1 a 10 che voto li date? Io credo 8 Sotto ho messo questi sandali e la schiava Questo penso sia decisamente il mio preferito Ed è per questo che ne ho preso un uguale a Marilla E per finire Questo Se volete su IG trovate tutti i codici